Che ne sai tu, quando dico che vorrei essere donna, per capirmi dovesse essere come me, vivere come me, provare quello che provo io, sta barba sempre troppo lunga, stupetto e spianato, sta campana stonata a mezzo ai cosci, a volte volevo tornare indietro, ma quando ero piccirita, tante cose non le capivo, forse era meglio così, quando mi mettevo le scalpe con i tacchi, mamma, papà, miei frati, ridevano, ma poi lo divano, bravo, bravo, l'attore era a casa, era bello allora, quasi tutte le notti sogno che una mattina mi sveglio e mi ritrovo vecchio, con i capelli bianchi e bianchi, con le rughe, le vene, un semaforo spento, vedi forse allora potrei essere come tutti gli altri, non è che sono una vera donna che posso dire, fare dei figli, neanche un uomo dire domani mi sposo, io non sogno né carne né pisci, io sono Mary, Mary per sempre.